Grazie a tutti Per amore sai che io brucierei Ogni ora della vita mia L'ho già fatto e lo rifarei E se vuoi, se lo vuoi, se ci stai Voglio amarti Nei pensieri, nelle mani Voglio amarti Con l'anima e di più Voglio amarti Nelle braccia, nel calore Della pelle Del tuo viso su di me Voglio amarti E non solo per amore Voglio amarti Perché ho fame anch'io di te Voglio amarti Per quello che hai nel cuore E sentirmi ancora viva in te E se un giorno scoprirò Nel mio cuore una ruga in più Sarai tu Ma se vuoi, se lo vuoi Voglio amarti Nei pensieri, nelle mani Voglio amarti Voglio amarti Con l'anima e di più Voglio amarti Voglio amarti Voglio amarti Voglio amarti Per sentirmi ancora viva in te Voglio amarti Voglio amarti Voglio amarti Voglio amarti Voglio amarti Per sentirmi ancora viva in te Voglio amarti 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 Dal 1972 c'è una cooperativa con una lunga tradizione, custodita e valorizzata per realizzare un prodotto unico, per gusto e qualità. Un'eccellenza dell'Irpinia, ma non solo, poiché cerniera di due tradizioni, la Campania e la Puglia, ed entrambe nasce il celebre Caciocavallo Podolico e quello irpino. La cooperativa agricola Molara punta sulla qualità dei prodotti, presenti nei più importanti ristoranti e gastronomie di qualità. La cooperativa agricola Molara è a Zungoli, alla via Toppo dell'Anno. Per info e contatti chiama il numero 0825 845 281. Visita il sito www.copmolara.it, presenti anche su Facebook. Ammelito Irpino, una realtà consolidata, matullo, trattoria, pizzeria, cucina casereccia, ingredienti e sapori antichi, pasta rigorosamente fatta a mano, specialità carni locali, antipasti ricchi e curiosi, angolo braceria con ampio caminetto e spazi esterni. Pizzeria con forno a legna, dolci fatti in casa, locale per ricevimenti, possibilità compleanni bimbi con animazione, menu per intolleranze e alimentari su richiesta, un indirizzo affidabile e di fiducia, dove varcata la soglia si è accolti da un simpatico staff che vi farà subito respirare un'aria familiare. Tradizione e familiarità sono i punti salienti di questo locale, dove tradizione è sinonimo di antichi piatti tramandati di generazione in generazione. Matullo, trattoria, pizzeria e in via Libertà 12 a Ammelito Irpino, Avellino. Per info e prenotazioni 0825 47 2019 oppure 368 6075 32. Chiusura il martedì. Se cerchi il modo giusto per farti pubblicità, CRT Radio è la tua soluzione. Passaggi radiofonici, distribuzione social, spot video per web tv, intervista in azienda o in radio. Per la tua attività quindi scegli CRT Radio e TV. Il pacchetto giusto per te ti aspetta a partire da Euro 150. Per tutte le info chiama i numeri 339 4560 657 o 380 311 5430. CRT, la tua vetrina sul web. Qualità, ricercatezza delle materie prime, fantasia e attenzione al cliente hanno un solo nome. Sfizi di carne. Una lunga tradizione che da anni porta sulle nostre tavole carni di prima scelta e golose pietanze che soddisfano anche palati più esigenti ed annoiati. Per un passo all'ultimo minuto o un piatto prelibato, la risposta è sfizi di carne. Il nuovo punto vendita lo trovi all'interno di Aldiscount a Trevico, alla via Caprareccia 31. Ma puoi trovare sfizi di carne anche a San Nicola, Baronia, alla via Vincenzo Leone e a Carife, alla via Roma 133. Per info consulta la pagina Facebook o chiama il numero 339 848 5709. Sfizi di carne, quando la qualità sposa la fantasia. Radio CRT Il programma è offerto da Studio Legale Guerriero Lo studio legale dell'avvocato Augusto Guerriero opera in ambito civile, amministrativo e del diritto del lavoro effettua consulenza giudiziale e stragiudiziale a privati, imprese e denti pubblici, a sede in Taurasi, a Vellino, in Viale Risorgimento numero 1 e a Salerno, in Via Francesco Manzo, numero 11. Telefone fax 0827 74080 Mobile 347 4238 203 Azienda leader nel settore Marra Trading SRL Si occupa della costruzione e commercializzazione di nastri trasportatori e impianti industriali completi, sia mobili che fissi, ricambi civili e industriali, vaglia vibranti, cassonetti ecologici, cassoni scarrabili di ogni dimensione e accessori per questi ultimi. Produzione e rivestimento di rulli e di idrocicloni di ogni misura Commercializzazione di silos europei per materiali polverosi Effettua aggiunzione e riparazioni su tappeti in gomma e in PVC Produttore di accessori per bobine e paracolpi in gomma per camion, stampaggio lamiere, taglio al plasma e laser Effettua verniciature per grandi aziende Marra Trading SRL è in via San Pietro, zona industriale Asi, Cervinara, Avellino Telefono 0824 844722 Sito web www.marratrading.com Marra Trading, per costruire solide realtà Tutti in campana, sta per cominciare, culo e camicia Non sono ammessi tabù, né giri di parole Sono bandite le censure e imperverserà il libero sfogo su calcio direttantistico locale Lavoro, ma anche curiosità e attualità Culo e camicia, il programma più fastidioso del web E ovviamente non può che condurlo Davide Iannuzzo, solo su CRT Radio Ed eccoci, buon mercoledì a tutti Alla voce sempre Davide Iannuzzo Ben mercoledì, come dicevo, buon 16 febbraio a tutti Stasera puntata molto impegnativa Molti ospiti saranno qui in studio con me Iniziamo subito da un ex sindacalista della CGL FIOM Con Giorgio Cremaschi che sarà in collegamento da Brescia con noi A seguire il sindaco di Taurasi, Antonio Trampaglia E subito dopo il segretario provinciale di Avellino Franco Fiordelisi della CGL Io vi do il benvenuto a culo e camicia con i mali schi Grazie a tutti Ma-ma-ma-ma-mia, oh They treat me like if I did something criminal All lies on me, I feel like I'm a superstar I'm not a freak, I just thought it was carnival Oh ma-ma-ma-ma-mia Sped your love on me I'm on my knees and I can't wait to drink your brain I'll keep the secret if you let me get a taste Tell me you'll leave it and we'll cross the line again Oh ma-ma-ma-ma-mia Oh ma-ma-ma-mia, oh ma-ma-ma-mia You wanna touch my body, I say you're not allowed You wanna handle me, but I'm a bit too much I'll burn all the place down Cause I'm too fucking hard Oh ma-ma-ma-mia, oh ma-ma-ma-mia They wanna harass me, but I was just having fun I swear that I'm not drunk and I'm not taking drugs They ask me why it's so hot Cause I'm Italian Oh ma-ma-ma-ma-ma-mia Sped your love on me I'm on my knees and I can't wait to drink your brain I'll keep the secret if you let me get a taste Tell me you'll leave it and we'll cross the line again Oh ma-ma-ma-ma-mia Give me a command and I'll do what you ask Cause my favorite music's your own, own Give me a command and I'll do what you ask Cause my favorite music's your own, own Give me a command and I'll do what you ask Cause my favorite music's your own, own Give me a command and I'll do what you ask Grazie a tutti per aver guardato il video.